Sugar, vieni qui, giù, salvi, qui, vieni, giù, terra, su, premio, bravo, sugar, inchiva, in quino, bravo, vieni, in quino, bravo, vieni, su, bravo, premio la moletta, da, lascia, bravissimo, ia, che, lascia lui, lascia quello, giù, sugar, giù, fermo, fermo, vai, bravissimo, bravissimo, sugar indietro vai indietro ok vai, scelta sugar grazie, vera caduta, grazie giù su giù give me five alright indietro bravissimo su bravissimo indietro bravissimo bravissimo sali giù bravissimo ecco il problema di cadena vuoi aspetta fermo vai bravissimo parla parla bravo bravo sami giù give me five all right bravo che rodzi basta